Vediamo l'utilizzo del testo automatico in Writer La funzione testo automatico permette di assegnare testo, tabelle, immagini e altri elementi a una combinazione di tasti o caratteri In esempio, se noi nel nostro documento utilizziamo spesse volte una parola o una determinata frase, possiamo associare a questa parola o a questa frase una combinazione di caratteri Per utilizzare la funzione testo automatico, andiamo nella barra del menu in Modifica, Testo automatico Quindi, selezioniamo innanzitutto la frase, per esempio, Free Libre Open Source Software Con il tasto destro del mouse facciamo copia e andiamo in Testo automatico Ci chiede il nome, qui incolliamo la frase appena copiata Vediamo che un Writer suggerisce come sigla FOS, ma noi la possiamo sostituire con FLOS Andiamo in Testo automatico e facciamo nuovo solo testo Vediamo che un Writer ha associato alla frase Free Libre Open Source Software la sigla FLOS La stessa cosa può essere fatta con OpenOffice.org o con qualsiasi altra frase o parola Copiamo Modifica, Testo automatico Incolla Cambiamo la sigla in OO Testo automatico, nuovo solo testo Anche in questo caso, alla parola OpenOffice.org è stata associata la sigla OO Quindi, se noi nel nostro documento vogliamo riscrivere la frase Free Libre Open Source Software A questo punto possiamo semplicemente scrivere FLOS e premere F3 La stessa cosa con OpenOffice.org Scriviamo solo OO E premiamo F3 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti